ecco il grande leo grandissimo leonardo dai un ambolico scala murdegu grande claudio ottimo quattro e mezzo il pandino 750 banduccio man usquarna 100 fanta ecco un ambolico nando grande amico come un fratello maggiore per me si vedono che arrivano l'altra truppa degli scala murdegu ecco federico da tegolata con furore quattro e mezzo ex proprietario gioannibus sui corragni ma tyson grande tyson ecco claudio pippo mei daniele il rientro ad enduro antonio grandissimo ecco a giulio un ambonico giulio